La natura può allestire spettacoli straordinari, il palcoscenico è immenso, le luci strabilianti, le comparse infinite e il budget per gli effetti speciali illimitato. Basta prestare attenzione. Il parco Sasso, Simone e Simoncello, a 40 chilometri dalla costa romagnola, si estende per quasi 5.000 ettari, uno scenario unico che si arrampica sino ai 1415 metri del Monte Carpegna. Un susseguirsi di faggi, olmi, frassini, pioppi, sambuchi, roverelle, una sorta di giostra della natura, dove con pazienza, tra sentieri e luoghi incantati, è possibile incontrare anche caprioli e cinghiali. Maestosi, il Sasso, Simone e Simoncello guardano il parco faunistico, aperto da giugno a settembre, un mondo lontano dalla frenesia del quotidiano e aperto a tutti. Un aspetto rasserenante della natura e la sua immensa bellezza è che lì per tutti nessuno può pensare di portarsi a casa un'alba o un tramonto.